Viva Ura! Viva Ura! Viva Ura! Aspettiamoli! Gioco! Uaaaa! Viva Ura! Viva Ura! Viva Ura! Ci vanno! Viva Ura! Viva Ura! Viva Ura! Viva Ura! Ad TV! � Chiara! Anatoletto! Xpera! Del arappo alla veglia! Ciao! Spu Casale! Siu Casale! Siu Casale Mancolato! Aiuto! E' da solo! Buona, gioca Andrea, non c'è nessuno! Vai, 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 vai! Pensa a giocare, muovi da dentro, è buona! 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 Via Modiano! Si gioca il pallone, non l'uomo! Gioca! Buona! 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 Il cuore, il cuore, il cuore! Il cuore, il cuore! Il cuore! Ponte! Passaggi in avanti! Palla a Mogliano! Grazie, Casale! Troppo! Non ti da fare! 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 Vai! Wee! Silenzio! Non ti da fare! Vai! Fai tornato! Ho tornato! Sì, tornato! Non so, non so, non so, non so! Non so, non so. Non so, non so. Allora, vediamo! Vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Guardate! Guardate! Chi c'è vicino, giù, pulisci, pulisci. Chi c'è vicino, Alex! Togli vicino! Deve uscire Casale, via Mogliano! Vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua, Elia! Gioca! Vai, vai, vai! Vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua! Vieni qua! Chi c'è vicino! Chi c'è! Chi c'è! Chi c'è vicino! Buona volta! Per uscire, Midiano! Passala, bene! Passala! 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 Vai, Giulia! Vai, Giulia! Vai, Giulia! Vai, Giulia! Vai, Giulia! Passala, Pedro!